E' la nonna più giovane della provincia di Rovigo, si chiama Anna, ha 31 anni e sua figlia, che ne ha 16, le ha appena regalato un nipotino di nome Mattia. E come se questa non fosse già una storia originale, ci si mette anche il cognome, già, perché Anna ne ha uno ingombrante, si chiama Berlusconi. Con l'ex premier non ha nessuna parentela, però, come trapela dalla sua famiglia, le piacerebbe ricevere anche gli auguri del cavaliere. E se Anna, intervistata dal Gazzettino, racconta di non aver preso inizialmente benissimo la notizia, lei stessa era diventata mamma giovanissima, ma di essersi lasciata poi andare alla felicità, il record ancora imbattuto della nonna più giovane d'Italia resta di Giulia Elia, nel 2010, la nonna più giovane d'Europa a soli 29 anni.